Gin Tonic Ebbia suggerito di annusare nel corso della serata E tu sei mia di Francesca? No? L'hai chiamata? Per dimmi, forse per dimmi qualcosa? Forse sei tu che devi dirmi qualcosa Non capisco Non capisco Non capisco Non capisco Non capisco Non capisco Senti Dato? Dimmi Cazzo Proprio a me doveva capitare una cosa del genere La verità è che E che questi giorni quando ci siamo visti Beh... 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 ... Beh... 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 Beh...